PULBINE DI PEGASUS PULBINE DI PEGASUS Non c'è nulla da vedere Per il Sacro Toro Pegasus La sola idea che possiate sognarvi di attraversare le dodici case con un cosmo così penoso mi fa ridere Ehi, mocciosi! Se mi attaccate tutti insieme ce la sbrighiamo in pochi minuti Che vi prende? Paura? Ammirevole Non ti dai mai per vento a quanto vedo Non preoccuparti Abbi fiducia in Lui Ogni volta che si rialza è sempre più forte Non hai più fiato per le tue solite battutine arroganti, vero? Sei tu che non fai altro che parlare Tardone! Piccolo Io non sono un tardone! No! Non sarà così facile! No! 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 Preparati! Farò pezzi anche il resto! Eh? Fulmine di Pegasus! Fulmine di Pegasus! Cci, indeseи Fulmo! No! No! Estr miss Drew! Grazie.